saranno su di me tutti i giorni del mio cammino, certo beni e benità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino, e io sarò nella casa del Re, per sempre abiterò nei palazzi preparati in cielo, certo beni e benità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino, certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino, certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Prenderemo nel libro della Genesi, il capitolo 1, leggeremo dal primo versetto. Nel principio Dio creò i cieli e la terra. La terra era informe e vuota, le tenebre coprivano la faccia dell'abisso e lo Spirito di Dio alleggiava sulla superficie delle acque. Dio disse: sia luce, e luce fu. Dio vide che la luce era buona e Dio separò la luce dalle tenebre. Dio chiamò la luce giorno e le tenebre notte. Fu sera, poi fu mattina e il primo giorno. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Padre, ti ringraziamo per la tua parola, per il nostro radunarsi nella tua presenza. Possa tu, nella tua grazia, parlare ai nostri cuori e che tu possa lasciare la tua gioia e la tua pace nella nostra vita. Possa tu benedire ogni cuore, Padre. Te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Voglio parlare oggi sul testo La luce e le tenebre. Prenderò il mio testo, parlerò dell'opuscolo Shalom, predicato il 12 gennaio 64. Shalom, Branham dice nel paragrafo 41, dice questo: nei nostri due argomenti che abbiamo letto, o piuttosto le due scritture qui, ci troviamo di fronte a un vero contrasto, uno verso l'altro, un contrasto uno verso l'altro. In Isaia dice: levati e sii illuminata, perciò che la gloria di Dio si è elevata sopra di te. La luce è qui. E poi lo stesso versetto seguente dice: caligine è su questo popolo. E allora, quando ci troviamo in un miscuglio di luce e tenebre, e poi il mio saluto alla Chiesa è Shalom, a quest'anno, pace, scopriamo di cosa si tratta, vedete? Ci troviamo di fronte a quest'anno, sia con tenebre che con luce. Noi siamo. Il mondo si trova in uno dei più
caotici periodi di tenebre in cui si sia mai ritrovato, eppure in esso si trova ancora la luce più benedetta che abbia mai brillato in esso. La differenza è proprio come fu nel principio, quando c'era caligine sulla terra e lo Spirito di Dio si muoveva sopra la faccia delle acque. Se voi vedete nel libro della Genesi che abbiamo letto poco fa, la Bibbia dice che al principio Dio creò i cieli e la terra. La terra era informe, la terra non aveva nessuna forma e poi era vuota. Le tenebre coprivano la terra. Oh, voi sapete che cos'è la terra? Nel linguaggio, se noi diamo l'applicazione spirituale, perché ora William Branham dice dobbiamo dare l'applicazione spirituale. Quando parliamo della terra, quando noi guardiamo il mondo intero, ma la terra è un uomo. E Branham, la Bibbia dice qui, la terra, l'uomo non aveva nessuna forma e eravamo vuoti. Le tenebre coprivano la fascia dell'abisso e lo Spirito di Dio alleggiava sulle superfici delle acque. Voi sapete che l'acqua sono i popoli. Possiamo vedere questo versetto nell'Apocalisse capitolo 17, come Branham l'ha detto nell'opuscolo Il macchio della bestia, che quando Dio dà un simbolo, per capire questo simbolo bisogna prendere un altro profeta e il profeta ti darà la significazione. Dunque, Apocalisse 17, versetto 15, dice, poi mi disse, le acque che hai viste e sulle quali siede la prostituta sono popoli, moltitudine, nazione e lingue. Dunque, le acque sono popoli, nazione e lingue. Dunque lo Spirito di Dio alleggiava sulle superfici dell'acqua. Dio non aveva contatto con la gente, poiché le tenebre coprivano le superfici della terra. Le tenebre impediscono la luce alla parola di entrare in contatto con l'uomo. E l'abbiamo preso una volta nel caso della donna samaritana, e abbiamo visto che la donna samaritana, lo stesso problema si è posto. Quella donna aveva il seme, ma la luce non riusciva a entrare in contatto con lei perché le tenebre coprivano quel seme. Allora Gesù, quando Gesù aveva incontrato la donna samaritana, che cosa ha detto Gesù? Gesù ha detto che la luce sia. Mi direte, ma Gesù non ha mai detto quella parola. L'ha detto perché quando Gesù si è messo a parlare con quella donna samaritana, la parola che usciva ha tolto le tenebre che coprivano il seme. Allora il seme è entrato in contatto con la luce. Allora il seme si è alzato e ha detto, ma vedo che tu sei un profeta. Dunque la Bibbia dice qui, lo Spirito di Dio alleggiava sulle superfici delle acque. Dunque Dio non aveva contatto con il popolo. E Dio ora, per poter entrare in contatto con il popolo, ha dovuto parlare. Ha detto che sia la luce. Che la luce viene. Che sia la luce. E la luce fu. Sappiamo che quella luce non è nient'altro che Cristo, la parola. Cristo è la parola, Cristo è la luce. Perché se noi prendiamo nel libro di Giovanni capitolo 1, stiamo parlando delle tenebre e della luce. E voi sapete che Gesù ha detto che Gesù si è presentato come la luce. Se voi leggete nel libro di Giovanni, voi vedete che Giovanni dice, nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Essa era nel principio con Dio. Ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei e senza di lei neppure una cosa
neppure una delle cose fatte è stata fatta. In lei era la vita e la vita era la luce dei uomini. La luce splende nelle tenebre e le tenebre non l'hanno sopraffatta. Dunque, quando la luce è venuta nelle tenebre, le tenebre non possono sopraffare le tenebre non possono sopraffare la luce, perché quando la luce viene, la luce vince sempre. Dunque abbiamo visto nel caso della donna samaritana che la luce che Gesù si è presentato davanti a lei e che il seme, perché William Branham dirà che nel libro della Genesi tutti i semi sono stati posti sulla terra, ma la luce non aveva contatto con quei semi, come nel caso della donna samaritana, come nel caso di Zaccheo, come nel caso di Maria de Magdala, o come qualsiasi di noi che siamo credenti della parola. C'era un seme dentro di noi e quel seme a un certo momento della nostra esistenza non aveva contatto con la luce e quel seme andava come quella donna che era una prostituta, come Rahab. Rahab era una figlia di Dio. Non è che Rahab è diventata una figlia di Dio, ma Rahab è stata sempre una figlia di Dio. Rahab è stata sempre eterna, ma mentre vagava sulla terra aveva una vita da prostituta, ma è stata sempre eterna. Come William Branham dice, voi ora state scoprendo solo che voi siete eterni. Se possiamo leggere questa scrittura nell'opuscolo La futura dimora, dove Branham dice qui, nell'opuscolo La futura dimora, paragrafo 236. Non è che la donna samaritana è diventata una figlia di Dio, era sempre stata una figlia di Dio, è stata sempre eterna. Ma mentre girava per la terra, aveva perso la sua identità. Ma la sua identità lì sarà, leggiamo un po' il profeta. E noi abbiamo vissuto, paragrafo 236, futura dimora, e noi abbiamo vissuto attraverso tutti questi simboli qua, ma quando si raggiunge l'ottavo, si va avanti nell'eternità, non si arriva tramite leggi, riti e ordine, si arriva tramite predestinazione. La nostra salvezza non è tramite riti, non è tramite ordini, non è tramite leggi, ma è per predestinazione. È per predestinazione. Non si arriva tramite che ho fatto questo, ho salutato, no. Si arriva per predestinazione. Non c'è niente che tu puoi fare per salvarti te stesso. È tutto predestinato. William Branham ha detto nell'opuscolo, la progenie del serpente, dice l'uomo che ha fatto il cantico, ha detto questa sera il mio nome è scritto nel libro di vita dell'agnello nella gloria. William Branham ha detto che quell'uomo ha avuto un buon pensiero, ma è un pensiero sbagliato, perché non è il giorno in cui ha incontrato il Vangelo che il suo nome è stato scritto nel libro, ma il suo nome è stato scritto prima della fondazione del mondo. Prima della fondazione del mondo è stato salvato. Prima della fondazione del mondo il suo nome è stato scritto. Non è la sera in cui ha incontrato qualcuno che lui ha predicato la parola che lui è stato salvato, no. E noi abbiamo vissuto attraverso tutti questi simboli qua, ma quando si raggiunge l'ottavo si va avanti nell'eternità. Non si arriva tramite leggi e riti e ordine, si arriva tramite predestinazione. Amen. Ecco un'autentica santa convocazione, capite? E stiamo concludendo la settima epoca della Chiesa, l'epoca della Chiesa pentecostale.
Lo capite? Noi stiamo entrando in quella santa convocazione, stiamo entrando in quella reale, autentica eternità dove la Chiesa viene chiamata non in qualche stazione, qualche denominazione, ma nell'eternità con il Re eterno. Capite? Non ce l'abbiamo affatto. Nessuna tale cosa come giorni e simili leggi, no, e tempi. Siete passati all'eternità da dove siete venuti. Voi eravate là in primo luogo. Eravate là in primo luogo. E Branham va, se avete vita eterna, paragrafo 237, se avete vita eterna, non ce n'è solo una forma, cioè Dio. L'unica forma di vita eterna che esiste è Dio stesso. Non ce ne sono due. C'è una sola forma di vita eterna ed è il Padre. Dunque se tu dici che è la vita eterna, sei il Padre. E il Padre non ha mai avuto inizio né fine. Tu sei Melchisedec, senza inizio di giorni e fine di giorni. Tu non hai genealogia, tu non hai inizio di giorni, tu non hai fine di giorni e tu non hai mai avuto inizio né padre né madre. Se avete vita eterna, c'è solo una forma, ce n'è solo una forma, cioè Dio, e voi siete un attributo espresso. Capite? Se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Non c'è niente che potete fare per essere eterno. Se voi non eravate là nel suo pensiero, prima della fondazione del mondo, non c'è modo alcun per voi di esserci. Potete fare tutto quello che volete. Potete dare tutta la vostra ricchezza. Potete vendere tutti i vostri vestiti. Potete essere più di Esau. Potete essere più di Caino. Potete fare tutti i vostri sacrifici. Se voi non eravate lì, là prima, non ci sarete neanche. Perché Gesù ha detto, io sono venuto dal Padre e ritorno al Padre. Dunque sono venuto dall'eternità e ritorno all'eternità, era il Padre. Dunque, se avete vita eterna e ce n'è solo una forma, cioè Dio, e voi siete un attributo espresso, capite? Se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Nessuno può venire a me se il Padre mio non l'ha attirato, capite? Il che passa tutte queste cose vecchie, ma queste cose non passano, perciò esso parla di eternità. Lo Spirito Santo è eterno. Dunque, voi siete nell'eternità, dove siete stati tutto il tempo, ma avete appena riconosciuto quello che è successo. Eravamo sempre stati nell'eternità e pensavamo che qualcuno ci predicherà la parola e poi quando crediamo siamo salvati e siamo diventati eterni e andiamo nella vita eterna. No, eravamo sempre lì eterni, solo che abbiamo dimenticato. Se vi ricordate, una volta avevo predicato sull'amnesia. William Branham dice che quando ti colpisce l'amnesia, che cosa succede? L'amnesia ti fa dimenticare anche le tue origini, ti fa dimenticare che sei un uomo, che sei un padre, che sei un figlio. Aspettate un po', se prendo l'opuscolo, leggiamo un po'. Fratello Branham parlando di questa amnesia, una predicazione di 64, l'amnesia spirituale, dove Branham parla dell'amnesia spirituale. Branham dice che è una malattia brutta che vi fa dimenticare quello che siete, vi fa dimenticare la vostra stessa identità. Non riuscite a sapere chi siete, da dove siete venuti, che cosa state facendo. Voi dimenticate anche se tu sei un padre, tu sei un figlio, se tu sei sposato, tu non riesci manco a conoscere la tua stessa identità. Tu ti perdi. Vediamo un po' se lo leggo un po'. Il mio soggetto è la luce e le tenebre. Dunque prendiamo un po' qui.
William Branham dice qui nell'opuscolo Amnesia spirituale, Branham dice qui: nell'opuscolo Amnesia spirituale, dal paragrafo 37. Ora, questa amnesia ci viene detto che è vi porta al punto da non poter identificare voi stessi. È quello che Adamo aveva avuto in Eden. E Branham va avanti. Ora, questa amnesia ci viene detto che è vi porta al punto da non poter identificare voi stessi. Ora, è una cosa inusuale. Non accade molto spesso, ma avviene per uno shock. E abbiamo visto che Adamo ha avuto un shock in Eden, quando ha ricevuto il più grande colpo che un uomo abbia mai ricevuto. Ci viene detto, ma avviene per uno shock. È qualcuno che non sa neppure chi è. È qualcuno che non sa neppure chi è. Lo si trova per le guerre. A volte i soldati la contraggono. I soldati, quando sono nelle trincee facendo le guerre, quando ci sono tutti quei rumori di armi, tutte quelle bombe che vanno, le portano a dimenticare chi sono. E vedete che alcuni gridano di notte quando tornano a casa. È qualcuno che non sa neppure chi è. Lo si trova per le guerre. A volte i soldati la contraggono, a volte la gente la contrae. Un'altra cosa che la causa è la preoccupazione. La preoccupazione la causerà. E abbiamo visto che Adamo ha avuto un shock, e il shock che Adamo ha avuto a portarci a dimenticare che noi eravamo Dio stesso. Vedete Giоб, quando la domanda lui è stato fatto a Giоб: dove eri quando io facevo i fondamenti della terra? E che i figli di Dio applaudivano, Giоб non ha potuto rispondere. Leggete con me, prendiamo il libro di Giоб e vediamo quando la domanda è stata fatta a Giоб, se Giоб ha potuto rispondere a questa domanda. Giоб non ha potuto rispondere perché i sigilli non erano aperti, ma ora che i sigilli sono aperti, noi possiamo rispondere. Possiamo rispondere, mi sembra nel libro di Giоб 37, quando Dio gli chiedeva: dove eri quando io facevo tutte queste cose? Dove eri quando io tracciavo i fondamenti della terra e che i figli di Dio alzavano Giоб 38. Allora il Signore rispose a Giоб dal seno della tempesta e dice: chi è costui che oscura i miei disegni con parole prive di seno? Singiti i fianchi come un prode e ti farò delle domande e tu insegnami. Signore dice a Giоб: io ti farò delle domande, ora tu Giоб insegnami. Dove eri tu quando io fondavo la terra? La domanda è stata fatta a Giоб. Giоб, dove eri quando io facevo i fondamenti della terra? Quando io fondavo la terra, dillo se hai tanta intelligenza. Chi ne fissò le dimensioni, se lo sai, o chi tirò sopra di essa la corda da misurare, su che furono poggiate le sue fondamenta, o chi ne pose la pietra angolare, quando le stelle del mattino cantavano tutte insieme e tutti i figli di Dio alzavano grida di gioia. La domanda è stata fatta a Giоб e Giоб ha detto: ho parlato troppo, perdonami. Ma oggi possiamo dire a Dio che la domanda che è fatta a Giоб, la risposta si trova nella domanda. Perché è stato detto a Giоб: dove eri quando io facevo i fondamenti e i figli di Dio saltavano di gioia?
Giobbe poteva dire, ero lì, ti vedevo che lo facevi. Perché la domanda è lì, la risposta è nella domanda. Ha detto, dove eri quando io fondavo la terra? Dillo se hai tanta intelligenza, Giobbe, che ne fissò le dimensioni, se lo sai, o che tirò sopra di essa la corda da misurare, su che furono poggiate le sue fondamenta, o chi ne pose la pietra angolare, quando le stelle del mattino cantavano insieme. Le stelle del mattino chi sono? Siamo noi. E tutti i figli di Dio alzavano grida di gioia. Eravamo lì che lavoravamo con lui. Abbiamo fatto tutto insieme. Giobbe non poteva rispondere perché all'epoca le tenebre coprivano la faccia della terra. I sigilli non erano aperti. Eravamo in un'oscurità totale. Non potevamo capire queste cose qua. Ma ora che i sigilli sono aperti, possiamo rispondere. Possiamo dare la risposta. Oggi, dopo il passaggio del settimo angelo, tutti i misteri sono rivelati. Allora abbiamo la risposta a tutto. Dunque, Giobbe è una malattia che quando voi prendete questa malattia, dimenticate le vostre origini. E Branham va avanti e dice, un'altra cosa che può essere una cosa dell'amnesia tra la gente è essere tra due opinioni. Quando voi state tra due opinioni è una malattia. La Odissea è finita o la Odissea non è finita. Gesù è venuto, Gesù non è venuto. Il rapimento è passato, il rapimento non è ancora passato. Voi state sempre, voi volete stare tra due opinioni. Quello che pensa l'altra chiesa e quello che pensa il tuo pastore. Sei tra due opinioni, non è una posizione fissa. Branham dice, un'altra cosa che può essere una causa tra la gente è essere tra due opinioni. Ciò causerà l'amnesia e vi porta a un punto dove voi effettivamente ciò che avete fatto, avete perso la ragione, avete perso la testa. Non potete fare, non sapete chi siete, non potete identificare voi stessi. Potete camminare intorno, mangiare altro, ma voi ancora non potete identificare voi stessi. Avete la vostra istruzione scolastica, potete la stessa istruzione che avete avuto, ma non sapete da dove viene, non sapete chi siete, di cosa siete parte. Quella è amnesia. Così ti viene detto. Noi siamo identificati con le nostre famiglie in questa vita umana tramite il matrimonio e con le nostre mogli. Ci sposiamo e la nostra famiglia è identificata dall'unione del nostro matrimonio. E quindi che cosa pensare se questa cosa orribile vi accadesse e non foste in grado di ricordare chi avete sposato? Chi è vostra moglie? Quali sono i vostri figli? Chi è vostro padre e vostra madre? Chi è vostro vicino? Ciò sarebbe una cosa terribile. È quello che abbiamo attraversato. Abbiamo dimenticato le nostre origini. Allora, siamo identificati ancora. Possiamo identificarci nella razza umana, avendo intelligenza. E essendo diversi dalla vita animale, l'animale non può pensare e li segue i suoni. Vedete, noi abbiamo, se tu hai questa amnesia, è quello che l'uomo ha avuto e abbiamo attraversato. È per questo che oggi il Vangelo della paura non esiste più per un figlio di Dio. Ah, se tu non fai questo vuole dire che tu... No. Un figlio di Dio non lo puoi più far tremare con queste cose qua. Non viviamo più tramite la condanna. Poiché chi è in Cristo non c'è condanna per lui. Poiché abbiamo trovato il nostro posto.
ci siamo identificati, poiché è scritto da qualche parte, beato l'uomo a chi Dio non imputa i suoi peccati. Ci sono dei uomini a chi Dio non imputa i peccati. È scritto nella vostra Bibbia. Ah, fratello, hai fatto questo? No, il fratello non ha fatto niente. Perché siamo stati giustificati. Siamo stati santificati e siamo stati glorificati. Perché l'abbiamo fatto noi? No, perché l'ha fatto lui. Se tu riconosci la tua posizione nella parola, il nemico non ti può più far traballare. Il Vangelo della paura non funziona più oggi. Le tenebre non possono più sopraffare la luce. Perché abbiamo letto nel libro di Giovanni capitolo 1 che quando la luce è venuta ha sopraffatto le tenebre. Lo possiamo rileggere così rimane correttamente. Beato l'uomo a chi Dio non imputa i suoi peccati. Lascia che imputano i peccati, lascia che vanno a investigare, lascia che indagano sulla tua vita. Ah, ha fatto questo, ha fatto questo. Non cambia niente. Chi è salvato è salvato. Puoi portare le prove, Dio guarderà. Quando Satana si è presentato davanti al trono di Dio, aveva le prove su Giosuè, ma Dio gli ha detto: Satana sia maledetto. Ha detto: togliete il vestito sporco al mio santo uomo, non ha mai peccato. Che cosa ha detto qui? La luce, versetto 5 di Giovanni capitolo 1, la luce splende nelle tenebre, perché ci sono le tenebre sono dei uomini. Allo stesso modo in cui la luce è un uomo, anche le tenebre sono dei uomini. E la luce splende nelle tenebre, e le tenebre non l'hanno sopraffatta. Oggi le tenebre non possono più sopraffare un figlio di Dio, perché i sigilli sono aperti. Sappiamo dove ci teniamo. William Branham dice: se venite ad accusare mio figlio Billy Paul, che io lo difenderò. Andate ad accusarmi davanti al trono. Il mio padre mi difenderà. Perché egli ti dirà che il fratello Frank non l'ha mai fatto. La luce, le tenebre non possono più sopraffare oggi. Quando viene il sole della giustizia, le tenebre se ne devono andare. Le tenebre non possono rimanere. Caino non può stare. Esau non può stare. Giuda non può stare, perché a un certo momento la luce diventa talmente forte che le tenebre devono andare. E le tenebre vanno ad accumularsi in un luogo. Leggiamo qualcosa qui. Dunque eravamo sempre stati eterni, sempre lì. Non è che siamo diventati eterni, ma eravamo lì. Siamo stati sempre lì. Non c'è niente. Branham dice qui, prima di andare avanti, dice: se avete la vita eterna, c'è solo una forma. Ce n'è solo una forma di vita, cioè Dio. Non veniamo più oggi per Davide e il latte, ma ora dobbiamo crescere. Abbiamo mangiato troppo le cose latte, ora cominciamo a salire. Branham dice: se avete vita eterna, ce n'è solo una forma, cioè Dio, e voi siete un attributo espresso. Capite? Se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Se non eravate lì, se non avete fondato la terra, se non avete sistemato le stelle, se non avete posizionato le stelle, come Giobbe l'ha detto, eravamo lì a applaudire nella sua presenza, perché tutto questo l'abbiamo fatto noi in Lui, allora non ci sarete. Non c'è modo per voi di essere lì. Non c'è modo alcuno per voi di trovarvi nella sua presenza un giorno. Non ci sarà. Se avete vita eterna, ce n'è solo una forma, cioè Dio. E voi siete un attributo espresso. Capite? Se
Se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Capite? Se non lo siete, non ci sarete in ogni caso. Nessuno può venire a me se il Padre mio non lo ha attirato. Capite? Il che passa tutte queste vecchie, ma queste cose non passano, perciò esso parla di eternità. Tutte queste cose qua, fratello, pantalone lunghe, gonne lunghe, capelli lunghi, sistema di chiesa, tutte queste cose qua, prendete le vostre condanne, tenetele, perché non fanno prova, non possono andare su un figlio di Dio. Non mi importa quello che avete fatto, ma se voi siete predestinati, prima della fondazione del mondo, non c'è niente che può impedirvi di essere là. Anche se vi mettono sotto il trono dell'inferno, sotto il trono del Papa, voi uscirete e venirete nella sua presenza. Non c'è niente che vi bloccherà. Non c'è una vita che voi farete o sporcizie che voi farete su questa terra che vi impedirà di entrare se voi siete un figlio di Dio. Leggiamo Paolo nel libro dei Romani. Perché ci sono troppe condanne oggi sulla terra. Quella ha fatto, quella ha fatto, quella ha fatto, quella ha fatto, quella ha fatto. Leggiamo qualcosa qui nel libro dei Romani, quando Paolo scriveva ai Romani. Romani capitolo 9. Leggiamo un po'. Stiamo parlando della luce e delle tenebre. Romani capitolo 9. Dal versetto 9. Infatti, questa è la parola della promessa. In questo tempo verrò e Sara avrà un figlio. Ma c'è di più. Anche a Rebecca avvenne la medesima cosa quando ebbe concepito figli da un solo uomo, da Isacco nostro padre. Poiché, prima che i gemelli fossero nati e che avessero fatto del bene o del male, affinché rimanesse fermo il proponimento di Dio secondo elezione, che dipende non da opere, ma da colui che chiama. Le fu detto, il maggiore servirà il minore, come è scritto, ho amato Giacobbe e ho odiato Esaù. Il versetto 11 dice, poiché prima che i gemelli fossero nati e che avessero fatto del bene o del male, i bambini non erano ancora nati. Ma Dio ha già fatto la sua scelta. Perché? Per predestinazione. Sapeva che Giacobbe avrebbe preferito il diritto di primogenito. Ma Esaù sarà un uomo di chiesa. Andiamo avanti. Il versetto 11. Poiché prima che i gemelli fossero nati e che avessero fatto del bene o del male, affinché rimanesse fermo il proponimento di Dio secondo elezione, che dipende non da opere, ma da colui che chiama, le fu detto, il maggiore servirà il minore, come è scritto, ho amato Giacobbe e ho odiato Giacobbe. Voglio insistere sul versetto, che dipende non da opere, ma da colui che chiama. Da colui che chiama. Vuole dire che la salvezza di un fratello, la salvezza di una sorella, non dipende di quello che penso io o di quello che pensi te, ma dipende da colui che chiama. Ma le tenebre sono sempre lì? No, non lasciate che le tenebre vi sopraffano la vita ancora. Perché nel libro di Giovanni 1 le tenebre non hanno potuto sopraffare la luce, non hanno vinto la luce. La Bibbia dice che dipende non da opere, ma da colui che chiama.
è Dio che chiama, è lo Spirito Santo che chiama, non dipende dalle tue opere. Che cosa puoi fare te? Non c'è modo alcuno. William Branham dice: prendete un bambino che è nato oggi, chiudetelo in una stanza che non esce mai, dategli tutta l'educazione di casa. Il primo giorno, quando egli esce sulla strada e che ascolta il rock and roll, si mette a ballare perché è già dentro di lui. È nato così. Mi hanno raccontato la storia di una sorella che ha detto che non vuole mandare sua figlia a scuola per non vedere le cose del mondo. Ho detto: è il primo sbaglio della sua vita. Ha fatto tutto a casa per il figlio. Ho detto: è il primo sbaglio della sua vita. È il primo sbaglio che ha fatto. Deve affrontare la battaglia. Ok? Non dipende. E che dipende non da opere, ma da colui che chiama. Le fu detto: il maggiore servirà il minore, come è scritto: ho amato Giacobbe e odiato Esaù. Che diremo dunque? Vi è forse ingiustizia in Dio? Non, di certo. Poiché egli dice a Mosè: io avrò misericordia di chi avrò misericordia e avrò compassione di chi avrò compassione. Non dipende dunque né da chi vuole né da chi corre, ma da Dio che fa misericordia. La scrittura infatti dice al faraone, appunto: per questo io ti ho suscitato, per mostrare in te la mia potenza e perché il mio nome sia proclamato per tutta la terra. Guardate Faraone, questo uomo. A un certo momento voleva lasciare partire Mosè, ma Dio diceva a Mosè: io indurirò il suo cuore. Chi induriva il cuore di Faraone? Era Dio stesso. Per che cosa? Per far vedere la sua gloria per tutta la terra. Non dipende da chi vuole o da chi corre, ma è Dio che fa misericordia. Non dipendiamo dal pensiero o dal giudizio. Ah, tu hai fatto questo. No, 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 no. No, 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 no. La luce non può essere vinta se tu sei la luce, se tu riesci a riconoscere la tua posizione. La scrittura dice infatti al faraone: appunto per questo ti ho suscitato, per mostrare in te la mia potenza e perché il mio nome sia proclamato per tutta la terra. Così dunque egli fa misericordia a chi vuole e indurisce chi vuole. Tu allora mi direi: perché rimprovera egli ancora? Poiché chi può resistere alla sua volontà? Chi può resistere alla sua volontà? Non c'è nessun uomo. Lui quello che ha deciso sarà fatto. Egli ha deciso che la Russia distruggerà gli Stati Uniti e questo sarà fatto. Egli ha fatto vedere che la terra sarà in questa condizione. Non c'è modo alcuno. Potete chiamare Macron, potete chiamare Trump, per poterle far ragionare in tutti i modi, non possono, perché lo spirito nel quale sono stati immessi oggi è lo spirito di distruzione. Devono andare avanti così, perché Dio vuole che sia così e non c'è niente che lo può cambiare. Tu allora mi direi: perché rimproverarli ancora? Poiché chi può resistere alla sua volontà? Piuttosto, o uomo, chi sei tu che replichi a Dio? Oggi la gente replica a Dio. Perché? Perché questo? Perché questo? È la sua terra. La cosa plasmata dirà forse a colui che la plasmò: perché mi hai fatto così? Il vasaio non è forse padrone dell'argilla per trarre della stessa pasta un vaso per un uso nobile o un altro per uso ignobile? Che c'è da contestare se Dio, volendo manifestare la sua ira,
e per far conoscere la sua potenza ha sopportato con grande pazienza dei vasi d'ira preparati per la perdizione. La notte in cui Giuda è nato, il suo papà era contento di avere un maschio. L'ha portato al tempio l'8° giorno e ha adempiuto la legge di Mosè sopra questo ragazzo. La famiglia era contenta, l'hanno presentato all'Eterno, ma nella mente di Dio quel bambino era il figlio della perdizione. È duro come predica, è duro da dire, ma la scrittura è così. Che c'è da contestare? Se Dio, volendo manifestare la sua ira e far conoscere la sua potenza, ha sopportato con grande pazienza dei vasi d'ira preparati per la perdizione, e cioè per far conoscere la ricchezza della sua gloria verso dei vasi di misericordia che aveva già prima preparati per la gloria. Dunque, ci sono dei vasi che sono preparati per la gloria e alcuni che sono preparati per l'ira. Solo che quello che è preparato per la gloria non lo sapeva. Andava vagabondando e gli dicevano sempre che è un peccatore. Lo spingono sempre sotto. Non vogliono che egli abbia la rivelazione. Ah, fratello, deve venire in chiesa. Fratello, devi venire in chiesa la domenica. Se non vieni in chiesa non sei salvato. Ah, devi venire sempre in chiesa. Devi rispettare il pastore. Devi portare le offerte. Devi fare tutte queste. Fratello Branham dice, sono belle cose. Nell'opuscolo il secondo sigillo, la gente va in chiesa. La gente ne fa più di noi. Ma William Branham dice che rigettano quello che fa la forza di un figlio di Dio. Che cos'è la forza di un figlio di Dio? Che cosa è stata la forza della donna samaritana? Che cosa è stata la forza di Zaccheo? Che cosa è stata la forza di Rahab? Avevano una cosa che i membri di chiesa non hanno. Leggiamo fratello Branham, secondo sigillo, dal paragrafo 105. Egli disse, lo Spirito parla espressamente che negli ultimi tempi che si allontanerebbero dalla fede e darebbero ascolto a seducenti. Sapete cos'è sedurre? Un seducente spirito nella Chiesa, che è il clero. Seducente, lo spirito del clero, le attività di diavoli, le ipocrisie nella Chiesa. La gente pensa che quando si viene in chiesa tutte le persone che sono lì sono dei figli di Dio. No, c'era anche Caino, c'è Giuda nella chiesa. Anche il predicatore, sono un predicatore, il predicatore dietro il pulpito può essere anche un figlio di Satana per far tribulare la chiesa se non è la rivelazione. Tutto questo Branham dice, egli dice, lo Spirito parla espressamente che negli ultimi tempi che si allontanerebbero dalla fede. Che cos'è la fede? La fede viene dall'udire. Dall'udire che cosa? Dall'udire la parola. E Branham interpreta, dall'udire dell'interpretazione del messaggero del tuo giorno. Lo Spirito parla espressamente che negli ultimi tempi che si allontanerebbero dalla fede e darebbero ascolto a seducenti. Sapete cos'è sedurre? Sedurre. Un seducente spirito nella Chiesa, che è il clero. Fratelli, dovete fare così. C'hanno sempre un livello. C'hanno un filo a piombo per controllare la vita delle persone. Un filo a piombo. Come questo ha fatto così, non è un figlio di Dio. Il filo a piombo. Ma noi non abbiamo nessun filo a piombo. William Branham ci dirà il filo a piombo che è un figlio di Dio. Se seguitemi. Un seducente spirito nella Chiesa che è il clero. Chi ha convinto gli ebrei a dire a Pilato di uccidere Gesù? Chi è stato a farlo? È stato il clero. Un seducente spirito nella Chiesa che è il clero. Seducente.
lo spirito del clero, le attività di diavoli, le ipocrisie nella Chiesa. Paragrafo 106. Testati di mente elevata, sapienza, vedete, scaltri e intelligenti, avendo una forma di pietà. Solo vanno e dicono, beh, siamo cristiani, dovremmo andare in chiesa, avendo una forma di pietà, ma negando quello che ne fa la forza. E Branham dice, che cosa che fa la forza? Voi andate in chiesa, conosco dei pastori oggi, parlano. Voi dovete rispettare i pastori, dovete portare le vostre decime, dovete fare questo. Sono andato in una chiesa ma non rispettato, avranno le benedizioni di questo, ma rinnegano quello che fa la forza di un figlio di Dio. Branham, che cosa fa la forza di un figlio di Dio? Solo vanno e dicono, beh, siamo cristiani, dovremmo andare in chiesa, avendo una forma di pietà, ma negando le rivelazioni, la potenza, negando le rivelazioni, negando che la seconda venuta è adempiuta. Come potete voi aspettare Gesù mentre Giovanni Battista è andato via? L'abbiamo letto qui, nei sigilli. Branham dice il settimo angelo è sulla terra a tempo di questa venuta. Branham dice che lui, settimo angelo, è sulla terra quando Gesù ritorna. Ma oggi, dietro i pulpiti, i fratelli dicono no, noi stiamo aspettando la seconda venuta, rinnegando le rivelazioni. Vanno in chiesa. La chiesa è bella, costruita bene, pulpiti belli, pastori in cravatta, tutto bello, sedie, belle più di quello che abbiamo. Hanno tutto, comprato tutto, ma rinnegano le rivelazioni. Rinnegano le rivelazioni. Paragrafo 106. Testati, sono nell'opuscolo secondo sigillo, testati di mente elevata, sapienza, sono predicatori scaltri, il clero, per sedurre la gente, aspettando un Gesù immaginario. Non hanno mai visto Gesù, non hanno la foto. Leggono fratello Branham, hanno preso Gesù di Hoffman, l'hanno messo nelle chiese. Va bene, non ho niente contro. William Branham dice che egli viene con la forma di Hoffman, io Branham non lo crederò. Branham dice se egli viene con i chiodi, con le piaghe, io Branham non lo crederò. Qualsiasi ipocrita lo può fare, ma i fratelli vanno avanti lo stesso. Negano le rivelazioni, rigettano la parola, rigettano le rivelazioni, ma sono scaltri, hanno una forma di pietà, sono più santi di noi. Il fratello Branham dice, se prendete la vita di Gesù di 2000 anni fa e la vita di un predicatore di 2000 anni fa, se le comparate, se le paragonate, direte, ma il predicatore, la sua vita è più santa della vita di Gesù. Ma Gesù le ha guardati e le ha chiamati figli di diavoli, serpenti. Perché che cosa? Rinnegano le rivelazioni. Quando Gesù ha pianto su Gerusalemme, Gesù non ha pianto su Gerusalemme perché gli ebrei hanno commesso l'adulterio, no, erano gente correttamente bene, avevano una vita pura, una vita santa. Non troverei niente, ma Gesù ha pianto perché non hanno riconosciuto il giorno della loro visitazione. Branham dice, testati di mente elevata, se ne sanno più di noi, sono più intelligenti, scaltri, intelligenti, avendo una forma di pietà. Solo vanno e dicono, beh, siamo cristiani, dovremmo andare in chiesa, avendo una forma di pietà, ma negando le rivelazioni, la potenza e l'attività dello Spirito. Da tali allontanati. Delle persone che rinnegano le rivelazioni, da tali allontanati, dice il profeta. Vedete, ora notate lui, perché Branham poi dice, vedete, ora notate, lui disse, poiché questo è il genere che andrà di casa in casa e guiderà donacciole
Quello non significa donne di Spirito Santo, donacciole che sono agitate da varie cupidità. Ingannano quelle piccole sorelle. Se vedete un fratello che ce l'ha sempre, ah, quella sorella, vuole dire che quella sorella sia un po' di Spirito Santo, il pastore le odierà. Perché vanno lì per ingannare le persone, passando di casa in casa, per ingannare quelle donnicciole, ma negano la rivelazione. Nel fiume Ohio è stato detto, tu sei il precursore della seconda venuta. Branham è andato via, ma aspettano la seconda venuta. Rinnegano le rivelazioni, rinnegano quello che ne fa la potenza. Le tenebre non possono più vincere. Le tenebre non possono più stare insieme con la luce. Perché che la luce sia. E la luce fu. E la luce è un uomo. E abbiamo letto l'altra volta, nell'opuscolo, accendere la luce. Branham dice, nel paragrafo 20, il sole è il re di tutte le luci. E noi abbiamo ricevuto il sole della giustizia, Malachia 4. E quando viene Malachia 4, noi dobbiamo camminare sulla cenere degli empi. E il sole è il re di tutte le luci su questa terra. Tra le luci naturali, non importa quanta luce artificiale possiamo avere e quanti grandi raggi elettrici possiamo produrre. Quando quel sole sorge, tutte le altre si affievoliscono. Quando il sole viene, il sole della giustizia, Malachia 4 viene, tutte le altre piccole luci devono andare via. È la stessa cosa con la parola di Dio. Quando la parola di Dio sorge, tutte le superstizioni, fanatismi di denominazione e altro si disperdono. Le fanatismi di denominazione, lasciate stare queste cose qua, fratelli. Lasciate stare. Prendete le vostre torce, mettetele da parte. Non andate a investigare, tale fratello ha fatto questo. No, sei predestinato. Magari stai andando contro Dio. È la stessa cosa con la parola di Dio. Quando la parola di Dio sorge, tutte le superstizioni, fanatismi di denominazione e altro si disperdono e ciò mostra esattamente cos'è. Dio al principio disse sia la luce. La luce viene solo. La vera luce, il re luce, viene tramite la parola di Dio. Dio separò la luce dalle tenebre al principio e la parola di Dio resa manifesta separa sempre la luce dalle tenebre. E William Branham dirà nell'opuscolo La festa delle trombe, la parola fatta carne è la luce dell'epoca. La luce oggi è la parola fatta carne, la rivelazione Malachia 4 fatta carne, Apocalisse 10 fatta carne, le rivelazioni fatta carne. E per questo che quando entrate in un posto voi siete la luce, in mezzo e le tenebre devono andare via, le caligine, le tenebre si metteranno da parte e saranno contro di voi. Le tenebre si metteranno contro di voi, non vi sopporteranno. Anche se volete stare con loro, non riusciranno perché avete un linguaggio. Gesù ha detto, ma perché non capite il mio linguaggio? Perché non capite il mio linguaggio? Nell'opuscolo, inizio e fine della dispensazione dei gentili, paragrafo 116. Vediamo l'oscurità accumularsi ora. Che cos'è?
è la luce che spinge contro l'oscurità. Uno deve scendere. Quando tu sei la luce, quando tu entri in un posto, le tenebre devono scendere. Uno deve scendere per forza. Anche se tu cerchi in tutti i modi per dire ma farò di tutto affinché possiamo capirci, possiamo stare insieme, qualcosa farà sì che non potete stare insieme. Perché è scritto nel libro, 2 persone non possono camminare insieme se non sono d'accordo, fratello o sorella. Vediamo l'oscurità accumularsi ora e sappiamo che l'oscurità sono delle persone. L'abbiamo letto nel libro di Esodo che le tenebre erano così forti che si potevano toccare e oggi tocchiamo le tenebre. Tu saluti le tenebre oggi. Tutte le cose striscianti che sono state in giro durante la notte, quando il sole spunta, si mettono al riparo quando la luce splende. Tutte le cose striscianti, tutte quelle cose che ci hanno preso per farci paura. Fratello, dovete fare questo, tutte queste cose qua, mettetele via. Ve l'ho sempre detto, se voi siete un ipocrito, l'ipocrisia vi raggiungerà. Se voi le cose le fate per ipocrisia, vi raggiunge. William Branham dice, non fate le cose per piacere a me. No. Perché se le fate per piacere a un pastore, questa cosa prima o poi vi raggiungerà. Conosco dei fratelli che hanno fatto finta, ma oggi sono tutti ancora ritornati alle loro porcherie. Ma una volta le vedevi che sono più santi. Ho visto delle persone che mi hanno condannato, tutti, ma vai a vedere oggi la loro vita. Non fate mai finta. Tutte le cose striscianti che sono state in giro durante la notte, quando il sole spunta, si mettono al riparo quando la luce splende. Notte e buio, notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. Notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. O è buio o c'è luce. E la luce è estremamente più potente delle tenebre. Sono entrato a casa di un fratello. Ha fatto il suo dibattito su Elia e Mosè. 70 settimane di Daniele. Ha parlato, ho preso la parola, 2 minuti si è arrabbiato. Ha detto, se così non viene più a casa mia. Ho detto, ok, va bene fratello, me ne vado. Perché 2 non possono esistere, o è luce o è tenebre. A meno che faccio finta e sto zitto, allora sono lì e dico, va bene. Parla lui solo e io non dico la mia, sto zitto. Ma Gesù non può stare a vedere Satana vincere. Non può stare perché non siamo più nell'epoca in cui la gente deve venire per dire, ah così, no. Se tu sei un figlio di Dio tu parlerai. Se tu sei la luce deve risplendere. Branham dice, notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. O è buio o è luce, o c'è luce. E la luce è estremamente più potente delle tenebre. Quando lui ti dirà che Israele stanno combattendo lì per costruire il Tempio, per costruire la nuova Gerusalemme, tu dirai, fratello, la nuova Gerusalemme sono io. Ah, vedrai che lui comincia a sgritare, a fare i denti, stridori di denti contro di te. Così tu l'hai toccato correttamente. Quando lui verrà per dirti, stiamo aspettando la seconda venuta, tu gli dici, fratello, è già una storia. Perché la luce, Branham dice, uno deve scendere. Notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. È impossibile, fratello. È impossibile, sorella.
la luce e le tenebre non possono coesistere. È impossibile. Uno deve scendere. Così Cristo è estremamente più potente di tutti i nemici del mondo. Non c'è niente. Luce e tenebre non possono esistere. Non potete, tu puoi dire, come voi naturalmente prendete che c'è tenebre, accendete la luce a casa vostra. Le tenebre si vanno via, non le vedete più. Oh, voi siete la luce, la parola rivelata, la parola fatta carne è la luce dell'epoca. Nell'opuscolo, la festa delle trombe. Branham dice la parola fatta carne, la rivelazione fatta carne è la luce dell'epoca. Quello che fa la nostra forza è la rivelazione. È la rivelazione. Non è che hanno la forma della pietà. Magari sono più santi di noi, magari ti dirà che non ha mai mentito. Ti dirà che non ha mai fatto queste cose qua. Ma il più grande imbroglione della terra, che si chiama Giacobbe, Dio l'ha amato. Perché aveva la rivelazione. Perché Dio apprezza la rivelazione. La donna samaritana, la più grande prostituta, Rahab, Dio le ha amati perché? Perché avevano la rivelazione. È la rivelazione che fa la forza di un figlio di Dio. È la rivelazione che fa la forza di un figlio di Dio. Oh, fratello Frank, tu dici, ma la seconda venuta è adempiuta, ma io non lo vedo. Guarda, fratello Branham, e vedrai la seconda venuta. Vi sembra, ritorniamo un po' indietro al tempo di Abramo, che quando questi tre uomini sono venuti a casa di Abramo, e che mangiavano, supponiamo che Abramo è uscito, ha visto il suo vicino, ha detto, o sei la persona che ha creato il cielo e la terra, la luna e tutte queste cose qua, l'aria e tutto, è lui che è seduto lì da me a mangiare. Che cosa gli direbbero i suoi vicini? Ma Abramo, tu sei pazzo? Ma è vero questo? Ah, vai via, dirà quell'uomo là. Ma era così. Era così. Dio, nella più grande semplicità, a casa di Abramo. È la stessa cosa oggi. La nostra forza sta nella rivelazione. È quello che fa la nostra forza. Luce e tenebre non possono stare nello stesso edificio. Luce e tenebre non possono stare nello stesso edificio. Uno deve scendere. O la luce scende o le tenebre devono scendere, ma ora sono le tenebre che devono andare via, perché l'oscurità deve accumularsi. E vedete, le leggo una scrittura e poi mi fermo, perché le tenebre devono mettersi insieme. E avete visto una volta che le tenebre si sono messe insieme, a tempo di Paolo, e Paolo li ha distrutti completamente. Leggiamo nel libro di Atti, sono delle scritture che voi conoscete. Atti capitolo 23, poi mi fermo dal versetto 6. Oh, Paolo, sapendo che una parte dell'assemblea era composta di Sadducei e l'altra di Farisei, esclamò nel Sinedrio: Fratelli, io sono fariseo, figlio di Farisei, ed è a motivo della speranza e della risurrezione dei morti che sono chiamato in giudizio. Appena ebbe detto questo, nacque contesa tra i farisei e i sadducei e l'assemblea si trovò divisa. Ma prima le farisei e i sadducei si sono messi insieme per condannare Paolo, una falsa unione. E Paolo ha fatto esplodere questa unione. Paolo l'ha fatto esplodere. E appena ebbe detto questo, nacque contesa tra i farisei e i sadducei e l'assemblea si trovò divisa. Perché i sadducei dicono che non vi è risurrezione, né angelo, né spirito, mentre i farisei affermano l'una e l'altra.
ne nacque un grande clamore e alcuni scribi del partito dei farisei, alzatisi, protestarono dicendo: non troviamo nulla di male in questo uomo. Vedete, ma prima si sono messi insieme per giudicare Paolo. Ma quando la rivelazione è venuta sul campo, la falsa unione abbiamo capito. E per questo che oggi, fratello, vi dico, ci sono troppe false unioni in giro, tra le chiese, tra i pastori, convention, tutto. No? Ho sentito un pastore che ha detto: io vado in queste convention, ma so che non crediamo la stessa cosa. Che cosa ci vado a fare? Come diceva una volta un pastore in questa convention, e diceva: quando veniamo qui e che ci raduniamo, dobbiamo dire le cose sul quale siamo d'accordo, le cose sul quale non siamo d'accordo non le dobbiamo dire. Ma che tipo di Vangelo è questo? Perché Gesù si metteva d'accordo con i farisei? Ma oggi la luce è potente e la luce non può essere vinta. Branham ha detto: notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. Che Dio vi benedica. Padre Celeste, ti ringraziamo per l'opportunità che ci è stata data di leggere e di ascoltare la parola di Dio ancora oggi. Tu ci hai insegnato che la luce e le tenebre non possono esistere nello stesso edificio. E Padre, noi vogliamo portare avanti i tuoi pensieri e lascia che quello che fa la forza della nostra vita, la rivelazione della parola, possa portarci avanti. Ancora una volta, Padre, lascio nelle tue mani i miei cari fratelli e sorelle, Padre. Rimani con ognuno di noi nel nome di Gesù Cristo.